Ninna, Ninna, Ninnarella, vita, vita la zia, vita bella, cuore, vita, battito, amore, vita, chi c'è? Alina che mora, bella, vita la zia, che c'è? Concenta, che c'è? Concenta, dove vai? Sto scendo? Sto scendo, vai da nonnina Angela. Vita, chi c'è? Può parlare? La linguaccia zia? Manella sei? Che vuoi? Andiamo? Usciamo? Andiamo, andiamo, andiamo. Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi… Che? Che c'è? Vuole parlare, talante Andiamo, andiamo Usiamo, usiamo Amore